e ora prenditi un po di tempo per assaporare questa serenità e questa pace per assaporare la gioia di stare con te stesso e di dedicarti un momento di rilassamento ti trovi immerso in questa meravigliosa natura in questo bosco e permetti al tuo corpo e alla tua mente di rilassarsi profondamente annusa e senti i profumi della natura che si fondono e lasciati rapire dal suo odore inebriante che non svanisce ma diventa sempre più intenso fai volare la tua fantasia e porta il tuo naso oltre i confini dell'inimmaginabile per raccontare il profumo che solo la tua fantasia è in grado di creare respira a pieni polmoni e con ogni ispirazione porta ossigeno ed energia al tuo corpo ad ogni ispirazione lascia andare le tensioni i pensieri le preoccupazioni e accogli dentro di te la calma e la pace respira l'armonia calmante della melissa e liberati dalla rabbia dalla paura dalla preoccupazione mentre rilassi le tue spalle e permetti ad ogni tuo fardello di dissolvere mentre il tuo respiro è sempre più calmo e regolare sempre più calmo e rilassato il tuo cuore batte armoniosamente respira pieni polmoni e con ogni ispirazione porta ossigeno ed energia nel tuo corpo senti la connessione con la madre terra immaginando che delle radici energetiche escano dai tuoi piedi e attraverso queste radici lascia andare verso il centro della terra tutti i pesi i dolori l'amarezza l'amarezza la rabbia e ogni delusione lascia che ogni cosa fluisca dal tuo corpo ringraziando la madre terra per tutto quello che fa per te continua a respirare a immergerti nella natura e a goderti il panorama e lasciati incuriosire da questo paesaggio ascolta ascolta il tepore del sole sul tuo corpo che ti riscalda filtrando tra le foglie degli alberi porta lo sguardo davanti a te e nota le sfumature della natura il colore delle foglie l'ombra degli alberi guarda attentamente questo spettacolo meraviglioso immergiti fatti sfiorare da tutto ciò che ti circonda e lascia che la magia del profumo dei colori freschi persistenti intensi e anche delicati ti avvolgano il corpo e l'anima mi piace pensare che se l'amore avesse un profumo sarebbe quello della melissa che impregna l'aria al sorgere del sole donando mille sfumature sei qui per te ora e tutta la tua consapevolezza è ora centrata su di te prenditi un po' di tempo per assaporare questa serenità e questa pace per assaporare la gioia di stare con te stesso e di dedicarti un momento di rilassamento e di amore puro senti tutti questi odori di amore e di pace che scorrono in tutto il tuo corpo in tutte le tue cellule annusa il profumo della gioia la melissa è una pianta magica il suo significato in questo momento è quello della purificazione ti aiuta a liberarti dalla tensione e da ogni costrizione e ti accompagna ad esprimere i tuoi pensieri e i tuoi sentimenti più profondi e a sperimentare e a sperimentare l'amore e la pace del cuore questo fiore ti aiuta ad affrontare ogni tua paura di non essere amato il timore di essere rifiutato e la difficoltà ad esprimere i tuoi desideri più intimi respira profondamente tutto il coraggio che emana questo profumo e mentre continui a respirare e a rimanere immerso in questa natura ti senti completamente tranquillo sicuro ti senti consapevole del tuo benessere sei in perfetta armonia con te stesso con la natura e con l'ambiente e con l'amore